Appassionati di futsal, amici di Calcio a 5 Live, ben ritrovati da Antonio Iozzo e Massimo Rocconi. Al Palasport di Tecchiene, tutto pronto per la seconda semifinale. In campo Spes, Poggio Fidoni e Torrino. Chi vince domani affronterà l'Atletico Ciampino nell'ultimo atto di questa Coppa Lazio. Si parte, primo possesso del Torrino con il capitano Preto che imposta da dietro, va da Martinelli, poi ancora Batiz sulla sinistra, vuole l'1 contro 1, accelera, se ne va! Un grande gol di Batiz che sblocca il match, 1-0 Fidoni al secondo del primo tempo. Grande giocata nell'1 contro 1 sulla parallela opposta, è stato molto bravo Batiz, mancava una copertura sicuramente. Nell'1 contro 1 vediamo che non c'è copertura difensiva, nell'1 contro 1 poi scarica il pallone sul secondo palo, gran gol da parte di Batiz. La velocità di Batiz, rivediamo il gol anche dalla telecamera dietro la porta, non perfetto Schiavi, attenzione, buco difensivo della Spes, prova a ripartire il Torrino che però spreca la chance e poi trova il gol del pareggio, protesta la formazione di Mariantori, parità ristabilita, un po' dal nulla, sembrava aver perso l'attimo giusto il Torrino che invece ha insaccato il gol del pareggio con questo destro del numero 8, il pareggio di Dorrico, 1-1 al Palasport di Tecchiena. Se si lamenta giustamente secondo me per una spinta di Soldano. Martinelli, Donati, tocca male il capitano, rimessa dal fondo Schiavi, lancio lungo, ottimo pallone, mamma mia che gol, capolavoro vero di Odorisio, super gol. Questo è un gran gol, però ancora una volta sorpresa la Spes Poggio Fidoni sulle spalle, alle spalle di Donati, poi è bravissimo Odorisio col piatto destro a mettere la palla al pallonetto e a battere Barbera, ma errore, guarda, non è impossibile, c'era anche l'uomo sul secondo palo, non si possono lasciare due giocatori da soli davanti alla porta, poi guarda Odorisio qua. Opera d'arte. Paolucci si porta sul lato debole del campo e si porta via il centrale difensivo aiutando Batiz nell'1 contro 1. Reto, pallone deviato e il Torrino allunga, +2 per la squadra di Corzaletti. La deviazione determinante sulla conclusione di Preto, ha toccato probabilmente il numero 8, rivediamo tutto, sì, tocco decisivo ancora del numero 8, quindi doppietta di Dorrico sul +2, il Torrino corre ai ripari Mauro Mariantoni chiamando il time out. Batiz all'indietro, la conclusione di Chiavolini che accorcia le distanze, la Spes si porta sul -1. Col tiro sporco, prima grandi tiri, grandi conclusioni, grandi parate, adesso un tiro sporco, passa in mezzo a una selva di gambe, non può far nulla Schiavi, però meritato questo gol perché erano 3 o 4 minuti che stava dominando lo Spes. Grande spettacolo, 5 gol e avanti il Torrino, ma la Spes negli ultimi minuti si è rifatta sotto. I Ratini sono riusciti poi a riprendere in mano la situazione, ad accorciare le distanze e hanno ripreso un po' la situazione in mano. Vediamo adesso che tipo di partita verrà fuori. Gioco ripreso al Palasport di Tecchiena. C'è il raddoppio sulla parallela e lì devi andare a cercare Paolucci e l'intelligenza tattica. Attenzione a Martinelli, se ne va sulla destra! Grande gol di Martinelli, parità ristabilita, 3-3 al quarto del secondo tempo. Qui a forza di stare attenti a Batiz, Martinelli alla parte opposta ha fatto la stessa identica giocata, 1 contro 1, non c'era l'aiuto perché qui purtroppo Preto stava dalla parte opposta per coprire per Martinelli e ne hanno approfittato. Ma guarda, è una partita molto equilibrata, può succedere in tutto. Il capitano Preto, Lazzeri in avanti, tocca Graziani, ancora Lazzeri però. Prova il 10 che rischia, fermato Graziani, palla per Martinelli! La doppietta del numero 7, 4-3, Spes Poggio Fidoni. È meritato, guarda, è meritato, scippa un bel pallone qui ancora una volta, l'avevamo detto prima
che il rischio che c'è stato da parte di Lazzari di farsi rubare il pallone, in questo caso gliel'ha rubato Graziani, poi è stato bravo a servire Martinelli che di piatto ha ispirato, meritato, perché in questo momento il Torino è una squadra che sta in grande difficoltà. Si riparte, Preto, Daddato, Preto, di nuovo Daddato, il 9 va da Dorrico, Preto sulla destra, Riccidelli in area di rigore, tocco di ritorno e poi Barbera con il piede. Matic si prende il fallo laterale, palla in mezzo, prova a ripartire la Spes, non ci riesce, adesso Barbera calcia. Finisce qui la Spes, Poggio Fidoni batte 4-3 il Torino e vola in finale dove domani affronterà l'Atletico Ciampino. Comunque va bene così, noi siamo la squadra più giovane del campionato, siamo contenti di essere arrivati qua, ce la siamo guadagnata molto questa Final Four, peccato per questa perché ci tenevamo ad arrivare perlomeno in finale, però i ragazzi hanno dato tutto. E un plauso anche alla Spes Poggio Fidoni e vabbè, ci riproveremo l'anno prossimo. Innanzitutto faccio i complimenti ai ragazzi del Torino perché è un saluto a Biraschi, è un giocatore fortissimo e con lui questa semifinale sarebbe stata diversa e faccio i complimenti perché ci hanno messo veramente in difficoltà. Siamo andati in vantaggio 1-0, poi 3-1 per loro, ritmo alto. E le individualità poi alla lunga hanno fatto un po' la differenza, ma loro iper organizzati. Noi abbiamo avuto qualche problema di allenamento causa Covid, abbiamo ripreso gli allenamenti solo il 2, quindi siamo arrivati un po' ammaccati, però la sognavamo da tanto questa finale. Siamo 5 anni nella massima serie regionale, ci siamo giocati solo un playoff per le squadre che abbiamo sempre avuto e devo dire grazie a tutti, soprattutto a chi ci mette l'impegno tutti i giorni e da anni si occupa della squadra